flashback e nel cielo scongiuro il fortunale mi rattrista e mi fa male udire il concerto del temporale vibra il lampo strepita il tuono o il cuore intumulto da questo frastuono pioggia atroce contro la mia porta ogni goccia è una nenia malinconica l'ascolto e la mente va al ritroso nella memoria e così lascio fuori il vento che ulula d'amarezza e sbatte contro la mia finestra chiusa io l'aprirò solo quando mi parlerai con dolcezza quando mi accarezzerai con lo sguardo come si fa con un bimbo e poi mi dirai ti voglio bene con tenera gentilezza sai ho sempre quel ricordo di te seduta su questo davanzale affacciato al tramonto mi lisciavi il volto col dorso della mano e sotto la pelle germogliavano sospiri rimaneva il tuo profumo su di me dimmi come posso fare per raggiungerti per poter riaverti e abbracciarti per poter ricordare per dirti quanto di più bello non ti ho ancora detto